Posso aprire un po'? Posso aprire un po'? Vai, vai. Che non mi spara. Tu lascia stancarsi un attimo, non ti preoccupare. Sono inchiodato al fondo. Se è grossa Roby, inchiodato al fondo per forza. Dai Dio cane che stavolta è. Facciamo un po' di action. Questa è bella. Qua qua. Tienila qua. No, non esce, non esce, non esce! Non esce! No. Finalmente ce l'abbiamo fatta. La costrone è fuori. No, no, lo devi fare tu che la libero io. Quella. Tienila fuori dal godino un attimo. Vai, vado sotto? Sì, sì. Guarda che era bella, Top. Già partito? Sì. È la seconda cattura grossa di oggi per Roberto. Mettila in acqua. Che pesce. Metti in acqua.